Abbiamo salito il passo di Mondelli e la finanza gridava Ehi molla E una bricolla noi abbiamo la Voi ci avete guadagnato una bricolla e noi quattro le abbiamo salvate Sì, anche noi dobbiamo fare il risultato di servizio Voi avete fatto il vostro dovere e noi ci abbiamo guadagnato qualcosa tutti i nostri piccini che sono a casa che aspettano eravamo mica delinquenti e non rubevamo niente meno che noi